Stasera è una serata un po' speciale, un po' particolare, originale, ma non tanto, perché i Beatles, che sono il tema di questa sera e non solo, saranno poi celebrati a partire da settembre in tutto il mondo. Che dire? Io posso dire che gli anni 60 sarebbero racchiusi tra la nascita e la fine dei Beatles, perché all'interno abbiamo Dylan, Kennedy, Martin Luther King, Malcolm X, passando per Monterey, Woodstock e terminando tra Che Guevara e Charlie Manson. E ancora Vietnam, e ancora l'atterraggio sulla Luna, da Praga alla Cina, dalle università americane alle europee. Ma raccontare i Beatles non è cosa semplice, no? Occorrerebbe viaggiare nel tempo per recuperare le dinamiche che hanno cambiato una generazione, che hanno cambiato il mondo anzi. Ma stasera ci accontentiamo insieme ai Nottambuli, che voi conoscete benissimo, il grandioso Mauro Vibelli e Chiara Pilosu, che canterà. Stasera, dicevo, ci accontenteremo di citare alcuni brani dei Beatles e insieme qualcosa anche dei Pink Floyd e di Pino Daniele, altro cantautore importante. Perché Pino Daniele? Perché col suo slang napoletano, così come i Beatles con lo slang inglese, hanno creato una nuova comunicazione musicale. In quei 4 ragazzi di Liverpool sicuramente si sono specchiati milioni di ragazzi nel mondo intero, quindi sessualità, diritti politici, libertà di azione e di pensiero, che se ne dica. Quegli anni hanno segnato nel bene o nel male, ma io direi più nel bene. Quel movimento ha dato tanto, poi ci sono anche tutte le altre cose un po' più, come dire, meno importanti, ma quelle le abbiamo lasciate poi dietro nel tempo. Entriamo subito nella materia oscura, possiamo chiamarla così, perché i Beatles hanno anche questo aspetto oscuro e inquietante, che in particolare è dato da uno dei suoi componenti più importanti, John Lennon. E il gruppo ci propone subito una canzone che allo stesso tempo è una canzone unica, originale, ma anche molto crepitata di John Lennon, che è Come Together, che è uno dei brani più significativi che John Lennon scrisse per i Beatles, sia per il testo che per le musiche, superbamente arrangiate da George Martin, che la riteneva la sua canzone preferita del quartetto, e venne commissionata a Lennon da Timothy Leary, una sorta di santone hippie, come inno sessual politico per la campagna elettorale del 1968 per il governatorato della California, da utilizzare, pensate, niente poco di meno che contro la campagna politica di Ronald Reagan, che invece stravinse quelle elezioni e che costituirono poi il trampolino di lancia dell'umano nostro per la sua carriera politica per ben 12 anni. È la canzone chiave del passaggio dagli assolati anni 60 ai cupi anni 70, e anche il primo esempio di ripudio, come dicevo prima, del suo autore verso quegli anni di sbronza collettiva, come li definì Lennon, che poi non pensiamo alla sbronza con il Cannonau, ma a tutti gli oppiacei e le droghe che circolavano in particolare in quegli anni. Io vi leggo il testo ogni volta, spero di ricordarmi sempre, prima che il gruppo lo esegua. Come Together, venite insieme. Ecco, viene il vecchio testa piatta, lui viene trascinandosi pesantemente, lui ha l'occhio sgranato, lui ha un santo che arrotola, lui ha i capelli fino alle ginocchia, deve essere un buffone, fa solo ciò che gli va. Lui non indossa lustrascarpe, lui ha il dito del piede marmellata football, lui ha dito di scimmia, lui spara Coca-Cola, lui dice io conosco te, tu conosci me. Una cosa sola posso dirvi, che dovete essere liberi, venite insieme proprio ora su di me. Lui, Bug Production, lui ha lo stivale di gomma da tricheco, lui ha Ono Basette, lui uno che spezza la spina dorsale, lui ha piedi già sotto il ginocchio, ti tiene tra i suoi braccioli, puoi sentire la sua malattia, venite insieme proprio ora su di me. Lui montagne russe, lui ha il primo avvertimento, lui ha acqua fangosa, lui ha un filtro portafortuna, lui dice 1 più 1 più 1 fa 3. Devi essere una bella vista perché è molto difficile da vedere. Venite insieme proprio ora su di me.
Come vedete non abbiamo capito niente perché John Lennon era dislessico e spesse volte sbagliava le parole e diceva poi al produttore lasciala sgai, chiama bene, che così faccio l'originale. Però in realtà è molto difficile, questo testo è crepitato, come dicevo prima, appositamente. Just do what you please. You wear no shoe shine, Georgian football, monkey finger, Coca-Cola. He say, I know you, you know me. One thing I can tell you is you got to be free. Come together right now over me. He back producer, he got war is control. On no sideboard, he won't sign a crack. He got feet down below his knee. All the wind is onto you can feel his disease. Come together.